Il vento del mare Ricolmo di salsedine e di ricordi, carico di umidità e di pensieri fugaci, il vento del mare increspa piano piano l'orizzonte facendo vibrare nell'aria Sintori di trascorse passeggiate, lungo bassi arbusti che tenacemente si inerpicano tra gli scogli del litorale lungo sentieri che conducono a remote spiagge, là dove il cielo diventa un'unica cosa con gli azzurri riflessi di una tranquilla distesa marina Ricordi fugaci accarezzano la pelle, baciata dal sole e la brezza marina colma di aromi e sapori mediterranei Rifocilla l'anima stanca e impenitente